Ciao, mi chiamo Ana Paula e sto facendo oggi la traduzione del messaggio che si dice Cielo e inferno, dove andrai tu? Questo messaggio è fatto da un pastore brasiliano che si chiama João Libe Palherim. Io farò il mio meglio per tradurre questo messaggio. Chiedo scusa dell'italiano, magari che non sarà molto perfetto, però vi chiedo che facciate attenzione su quello che diciamo qui, va bene? Devo leggere un messaggio già tradotto e cercheremo di fare il nostro migliore, ok? Che il Signore Gesù vi benedica a tutti noi, ok? Cielo e inferno, per dove andrai tu? Matteo, capitolo 13, versículo 42. E lì getteranno nella fornace ardente, lì sarà il pianto e lo stridore dei denti. Insomma, nel libro di Matteo, capitolo 13, versículo 42, magari tu scrivi questo passaggio, magari tu segnala nella tua Bibbia, Matteo 13, 42. E li getteranno nella fornace ardente, lì sarà il pianto e lo stridore dei denti. Tu credi veramente nel Vangelo, nella parola di Dio? Qualche volta nella tua vita tu hai fatto una lettura completa della Bibbia? E se tu hai fatto questa lettura, indipendente dalla tua religione, tu credi in quelle cose che sono scritte lì? Beh, perché oggi parleremo dell'inferno. Però io vorrei sapere se tu veramente credi che esiste cielo e inferno. E di fatto la gente comincia a dubitare che l'inferno sia vero. Abbiamo oggi un tempo così pieno di tante cose moderne. Stiamo vivendo in una situazione così comoda, indipendente dalla sofferenza, che già non crediamo più. Ci sono persone o non crediamo più che esista veramente un Dio, un cielo, un inferno. Tutti gli esseri umani possiedono un'anima. L'anima nostra, cari miei, lei non muore. Quello che muore è la nostra carne fisica. E la Bibbia dice che un giorno, quando una persona muore, lei vai subitamente dopo la morte a un posto che si chiama o Hades o a un altro posto che si chiama o Paradiso. Cioè, ci sono passaggi nella Bibbia che si riferiscono a questo posto come il seno di Abramo. Che succede? Quello che succede è che dopo che il nostro corpo fisico muore, questa anima riceverà il destino immediatamente dopo la morte. Insomma, aqui os occhi qua, quando apre già in un'altra realtà, una realtà spirituale. Se la persona ha vissuto in ribellione e mai ha voluto obbedire alla parola di Dio, che è la Bibbia, o non ha mantenuto la loro vita in conformità con la parola di Dio dopo che lo ha conosciuto, questa persona, la sua anima, subito dopo la morte sarà trasportata a un posto chiamato Hades, sarebbe un pré-inferno praticamente. Oppure se questa persona ha vissuto la vita che ha vissuto, indipendente di una vita cattiva, una vita piena di sbaglio, però alla fine se l'ha penduta, ha capito chi è Dio, chi è Gesù, ha accettato il Vangelo, subito dopo la loro morte, lei avrà un occhio nel posto che si chiama Paradiso. A persona che ha rifiutato Gesù, e questo succede tanto, la persona che ha rifiutato Gesù, oppure lo ha abbandonato, sarà portata all'Hades e lì aspetterà fino al giorno del giudizio finale. La Bibbia dice questo. La Bibbia dice questo. Se noi andiamo sulla parola di Dio, fra poco andremo e vedremo queste cose. Oggi tu ce l'hai un corpo che non è immortale, il nostro corpo fisico non è immortale, però l'anima dentro il nostro corpo è immortale. E di questo nessuno può ammassare. Magari una persona è una persona che soffre tanto qua in questo mondo, no? C'è una vita veramente bruttissima e lei dice: sai che faccio? Mi ammasso, finirò qua, basta, non ce la faccio più. Lei si ammassa, lei ammassa il corpo fisico, ma l'anima continua a vivere e la nostra anima, lei conserva tutti i nostri sentimenti. Insomma, quella tristezza che lei sentiva prima di morire continuerà. E peggio,
perché lei ha cacciato la propria vita, lei andrà direttamente a questo posto che si chiama Hades e lì dovrà aspettare fino al giorno del giudizio, che c'è nella parola di Dio, più avanti vedremo, e lì in quel giorno, no giorno del giudizio finale, Dio la farà andare veramente all'inferno. Però non sarà solo all'anima di quella persona, ma andrà al corpo fisico in più l'anima, perché Dio risusciterà tutti i morti e farà un giudizio finale. Beh, ma io non voglio parlare solamente dell'Hades, che è quello che esiste oggi, perché lì, a si comparare all'inferno, è troppo poco. Come ho detto, oggi moriamo e solamente la nostra anima está pagando, está aspettando, está sofrendo, ou já está começando a estar em parte veramente, fino ao giorno del giudizio. Ma un giorno, quando Dio giudicherà tutti noi, Lui ressuscitará tutti i corpi, li metterà novamente insieme, e staremo lì come siamo morti davanti ao Dio Tutto-Poderoso, Tutto-Potente. Ali sì, veramente Lui va a fare o giudizio. Ci sono persone che dicono oggi: ah, o inferno non esiste, è una cavolata questa cosa. Vedi qua, o inferno è qua nella terra. Quello che importa è che io sono buono, io sono una brava persona, perché o inferno é qua, la gente sofre, la gente morre, la gente ha fame, la gente c'è malattia, ci sono guerre, ci sono catastrofi nel mondo come tsunami, come alluvioni, eccetera, eccetera, eccetera. Noi non possiamo più hoje prendere i nostri figli con sicurezza, portare a fare una bella passeggiata, c'è violenza, c'è tanta cosa cattiva. Questo è un inferno, il mondo si è diventato un inferno. Però, cari miei, non è vero esse discurso, perché qui nella terra oggi è sempre stato, non è un inferno, è sia o posto dove tu scegli dove vuoi andare dopo la tua morte fisica. Hoje esistono pure alcuni teologi che dicono che Dio non avrà coraggio di inviare qualcuno all'inferno, perché Dio è buono, non sarà così. Tanto noi abbiamo pagato nel mondo tante delle nostre cattiverie e Dio alla fine non avrà il coraggio di fare questo. Però vediamo se Dio, che è amore, che è benevolente, che c'è pazienza, che c'è tanta grazia, no? È un Dio così che quando leggiamo la Bibbia vediamo a Lui proprio preoccupato com la gente, não? Que não vuole che nessuno vá ao inferno. E Gesù, quando è passato sulla terra, ha fatto quello ministero di Lui, era così dolce, amoroso, paziente, longamino, eccetera, eccetera. Qua comincio pure a mischiare un po' di parola italiana, portoghese, però vediamo se Lui o loro avranno veramente o coraggio alla fine di inviare qualcuno all'inferno. Esiste lá no livro de Mateus, capítulo 13, versículo 41 a 42. Vediamo quello che c'è scritto. E o Filho dell'uomo, che sarebbe Gesù, manderà i suoi angeli che raccoglieranno dal suo regno tutti gli scandali e tutti quelli che commettono l'iniquità e li getteranno nella fornace ardente. Lì sarà il pianto e lo stridor dei denti. Il proprio Gesù ordinerà questo. Arriverà un giorno che Lui lo farà, perché Lui stesso ha detto: passeranno il cielo e la terra, ma le mie parole non passeranno mai. Insomma, Dio non poteva dire una cosa e non farla, perché sennò Dio sarebbe preso come un bugiardo. E Dio non è bugiardo. Gesù nemmeno è un bugiardo, che se Gesù fosse un bugiardo, quando andava in croce a morire per noi, Lui stesso andava all'inferno. Ma Lui ha sempre detto la verità. Credi tu o no? Vuoi capire tu o no? È così. Che sarebbe? Immaginiamo che sarebbe l'inferno. Immagina una persona che c'è un dolore intenso, un dolore profondo che non finisce mai, un'angoscia, quell'angoscia eterna. Possiamo comparare, per esempio, uno che deve fare una chirurgia senza anestesia, si deve tagliare, si deve mettere le mani, c'è tutto quello cassino lì da chirurgia, però senza anestesia, magari quella persona è pure sveglia.
Dove si succedeva molto questo tipo di cosa è in campo di concentrazione, dove ci sono le guerre, magari lì il soldato soffre un male e lui deve essere operato di corpo se non muore. Lì magari quello che c'è a fianco a lui non c'è un'anestesia, non c'è niente, vediamo pure nei film. Che facevano? Prendevano una peça o un pezzo di legno, qualcosa do genere, mettevano na boca di quello soldato e quando loro cominciavano a toccare a ferita, a dolore é così tanto, o dolore era così profondo che lui musicava molto forte quello materiale che aveva in bocca. Però, cari miei, immagina questo nell'inferno, perché a Bibbia dice che lì avrà stringere di denti. Quella persona che va ao inferno arriverà lì, comincerà a soffrire no corpo fisico, perché dopo il giudizio do trono di Dio avrà quello corpo fisico e l'anima insieme. Quella persona sentirà dolore nei primi 5 minuti, dopo passano i 5 minuti, vai 1 ora, 2 ore, 10 ore e non sta finendo. Non c'è un momento di sollievo, non c'è un momento per respirare e riprendersi. Quando lei si rende conto è passato 3 giorni, 1 settimana, 1 mese, 5 mesi, 3 anni, 10 anni, 100 anni, 1 milione di anni, è ancora lì, in quelle stesse condizioni, 10 milioni di anni. E tutta quella sofferenza non servirà in niente per giustificare o per pagare tutto o male, tutto o pecado che quella persona ha commesso. O più grande pecado non è uno che ammazza, uno che dice una bugia. O più grande pecado non è accettare a Gesù Cristo, l'Evangelho di Dio nella loro vita. Quella è la condannazione. Noi andiamo nella Bibbia, sul libro di Marco, capitolo 9, dal versículo 42 e 48. Vorrei che voi leggete con me. Nel libro di Marco, no livro de Marco 9, capítulo 9, 42 e 48. Vede che cosa dice a rispetto. E chiunque avrà scandalizzato uno di questi piccoli che credono, meglio sarebbe per lui che gli fosse messa ao colo una macchina da mulino e fosse gettata in mare. Se la tua mano ti fa cadere in peccato, tagliala. Meglio è per te entrare monco nella vita che avere 2 mani ardenti nella genna, nel fuoco inestinguibile, dove o verme loro non morre e o fogo non si spegne. Se o tuo piede ti fa cadere in peccato, taglialo. Meglio è per te entrare zoppo nella vita che avere 2 piedi ed essere gettato nella genna, dove o verme loro non morre e o fogo non si spegne. Se l'occhio ti fa cadere in peccato, cavalo. Meglio è per te entrare con un occhio solo nel reino di Dio, che avere 2 occhi ed essere gettato nella gemma, dove o verme loro non morre e o fogo non si spegne. Mai, mai, mai. Questo dice la Bibbia. Questo dice la Bibbia. Vedi, a persona lì nell'inferno non avrà più la identità divina, sarà come un animale, perché lui non si finirà mai di soffrire, una bestia. Dio non soffrirà con loro che saranno gettati lì, perché questi non avranno più la immagine e somiglianza di Dio, che oggi abbiamo quasi che imprestata da Dio, dal Signore. Però Dio non ha creato l'inferno per essere umano, ma lo ha fatto per il diavolo e i suoi angeli. Se tu vai su Matteo, capitolo 25, versículo 41, c'è scritto: allora dirà anche a quelli della sua sinistra: andate via da me, maledetti nel fuoco eterno, preparato per il diavolo e i suoi angeli. Originalmente, cari miei, quell'opposto è stato preparato per il diavolo e per i suoi angeli, però andrà lì anche tutti quelli che hanno rifiutato a Dio, Per questo, prima che tu prenda una decisione, mo che sei vivo, prima di rifiutare qualcosa, vedi a fondo di chi si tratta la parola di Dio, sia consciente di queste cose e dopo tu prendi veramente una decisione. Magari questa predicazione, questa traduzione dal pastore João Libby, questo che stiamo parlando qua per te alla fine, è só una cosa esagerata, però è un consiglio.
vedi veramente a parola di Dio, conosca Dio, fai una preghiera, dici Dio, mi impara a capire queste cose, se è vero, se tu sei vero, mi fai capire a te, perché con coscienza dobbiamo decidere le cose, per dopo non dire che nessuno ti ha detto. Loro che sono coinvolti nella idolatria, vedi qua, originalmente quello posto è stato fatto per Satanás, per il diavolo e i suoi angeli, però tutta la gente che ha rifiutato a Dio. E chi sono queste persone che hanno rifiutato a Dio? Loro che sono coinvolti nella idolatria, nella stregoneria, disobbedienti, infedeli, i ribelli, i bugiardi. Magari tu sei a casa, chiama o telefono, qualcuno e dice ciao, ma c'è una casa? Aí qualcuno ha risposto, aí tu dici no, dici che non ci sono. Aí quella no, non c'è lei a casa. Questa è una bugia, è piccola, ma è sempre una bugia. I ipocriti, hoje che più abbiamo gente ipocrita no mondo, lì sarà il loro destino. Questo c'è scritto nella Bibbia, non sono io che sto parlando, oppure il pastor João Ribe. Questo non è il progetto di Dio, perché Lui non vuole gettare nessun essere umano nell'inferno, perché uno che sarà lì nell'inferno sarà letteralmente nella seconda morte. Vedi, Apocalipse, capitolo 20, versículo 14. Vai, Apocalipse 20, 14. Poi la morte e l'Ades furono gettati nel stagno del fuoco. Questa è la seconda morte, cioè lo stagno di fuoco. E se qualcuno non fu trovato scritto nel libro della vita, fu gettato nel stagno di fuoco. Tutto che è maledetto sarà gettato lì, e non è della volontà di Dio che l'uomo sia gettato lì. Se andiamo sul libro da Bibbia di Ezechiele, capitolo 18, versículo 23, c'è scritto: Io provo forse piacere se l'impio muore. Dice Dio, il Signore, non è provo piuttosto quando ele si converte dalla sua via e vive? Dio è felice quando uno si converte dalle sue cattive vie e vive. È felice Dio. Dio vuole che l'essere umano si converta dalle sue brutte vie e viva. Ezechiele, capitolo 18, versículo 23. Vediamo ancora in Ezechiele, capitolo 33, versículo 11, o versetto 11, come dicete voi. Come è vero che io vivo, dice Dio, il Signore, io non mi compiaccio della morte dell'impio, ma che l'empio si converta dalla sua via e viva. Convertetevi, dice Dio là nella parola. Convertetevi dalla vostra vie malvagie, perché morireste. Dio sta allertando, avvertendo a tutti. Convertetevi, convertete, perché se no morireste. Dopo questo chi puoi dire alla fine? Ah Dio, ma tu non mi hai detto niente. Anzi, Dio sta clamando già da tanti secoli. Dio ama tutti noi e vuole la nostra conversione. E è per questo che Dio ha inviato a Gesù Cristo qui nella terra. Dio ha fatto il suo meglio per riuscire a fermare questo tipo di cosa. Lui ha detto, io non voglio che l'uomo vada all'inferno, perché lui conosce l'inferno, lui sa che cosa ha creato, e lui non vuole questo finale a nessuno. E per questo lui ha dato suo figliolo, Gesù Cristo, senza peccato, senza niente di cattivo. Li ha dato, li ha fatto morire fino all'ultima goccia del suo sangue per amore a noi. E anche che tu dica, io sono a posto con Dio. Questo tutti quanti dicono, tanta gente oggi dice, io sono a posto con Dio. Io non sono cattivo, io non sono bugiardo, io sono un buon padre, io sono una buona madre, sono una buona nuora, io vado in chiesa ogni domenica, io faccio le mie preghierine ogni fine di pomeriggio, io faccio delle novene, io faccio un po' di sacrificio, io aiuto i poveri, io non sono una persona che fa bugia, sono sempre uno che ha lavorato, che ha voluto bene la mia famiglia, ho cresciuto tutti quanti, eccetera, eccetera, eccetera. Scusate, ma io non sono un impio, per caso dovrei andare all'inferno? Io lavoro tanto, io cerco sempre di essere giusto, ok, e così vai via. Non sono perfetto, ma ci provo.
Questa è una cosa che dicono, no? Non sono perfetto, ma ci provo. Ao mio massimo. È giusto che io vada all'inferno ancora, così come sono io? Che cosa ho fatto di male? E esiste qualcuno que pensa così, se trova uma brava pessoa, religiosa. Hoje o mundo é pieno de religiões, sono tutti religiosi. Perché dobbiamo andare ao inferno? Sono pieno di carità, no? Ma vediamo una cosa detta dal proprio Gesù. Andiamo su Matteo, capitolo 5, versetto 21. C'è scritto: Voi avete udito che fu detto agli antichi. Voi avete udito quello che è stato detto agli antichi. Non uccidere, chiunque avrà ucciso sarà sottoposto al tribunale. Solamente l'impio uccide. Se tu vai in carcere, tu vedi i ladri ali, sono persone cattive, persone pazze, e loro hanno avuto coraggio di uccidere qualcuno, giusto? E tu dici, no, ma lui deve andare all'inferno, lui deve andare in carcere, lui deve essere punito. Ma io vi dico, continua, ma io vi dico, chiunque si addirà contro suo fratello sarà sottoposto al tribunale, e chi avrà detto al suo fratello, racca significa stupido, sarà sottoposto al sinedrio, e chi gli avrà detto pazzo sarà condannato alla gemma del fuoco. Vediamo, non è stato bisogno rubare o essere un assassino, semplicemente il fatto di avere offeso a qualcuno, questo sarà sottoposto all'inferno. Oggi noi vediamo, per esempio, le famiglie, sono tutti quanti offesi. La gente in città, sono tutti quanti offesi uno con l'altro. Quello non mi ha salutato, quello là è un stupido, è un pazzo, ma come fai? Non mi saluta. O quella là, è così, è cosà. O magari ci sono litigi tra i parenti. Questo tipo di situazioni. Dio sta dicendo che a mancanza di perdono, che l'offesa, che l'aggressione verbale in se stessa, questo pure li può condannare all'inferno. Tutti noi abbiamo peccato. Anzi, che questi siano stati piccoli, ma tutti noi siamo peccati. L'unico che non ha peccato è Gesù Cristo. E Lui stesso è venuto nella terra, si è morto in quella croce per questo, per giustificare davanti a Dio il nostro peccato. Ha messo su se stessi tutti i suoi peccati. Gesù Cristo. Gesù Cristo. Ok, cari miei? Immaginiamo pure che tutti i giusti che si trovano in paradiso in quello pomeriggio sono rimasti meravigliati quando hanno visto quel ladro. Quello si riferisce a quella storia quando Gesù è stato crucificato e aveva un ladro cattivo, non quello che si è appenduto, e quell'altro ladro cattivo che non si è appenduto. Quello ladro che è stato cattivo tutta la vita, si è appenduto, ha detto ricordati di me, e Gesù le ha detto oggi stesso, ancora stesso oggi in questo pomeriggio sarai con me in paradiso. Immaginate quando è arrivato lì quello là. Immaginiamo Mosè, Abramo, Davide lì, che sono lì in paradiso, hanno visto quell'uomo e hanno detto ma come mai? Tu hai fatto cattiveria tutta la vita e ora sei qua con noi. E lui va a dire io non lo so, non capisco come sono finito qua, ma io lo so una cosa, che quello Gesù che è crucificato a fianco a me mi ha detto che oggi ero qui con lui in paradiso, che lui è morto per amore a me e mi ha riscattato, mi ha salvato di tutti i miei peccati. Dio ha fatto di tutto per salvare a tutti, ha lasciato tutto pronto, cari miei. Gesù Cristo però deve essere tenuto, ok? Lui è buono, lui è paziente, amoroso. Questo non significa che possiamo fare di Gesù quello che vogliamo. Dobbiamo rispettare a lui, temore. Non possiamo mancare di rispetto con lui. Questa confidenza di trattarlo così come tanti fanno, ma lo dobbiamo rispettare perché lui è un figliolo del Dio onnipotente, del creatore dell'universo. Lui è il re dei re. La nostra confidenza con Gesù è spirituale, qualche volta è pure carnale, perché quando lui ha gettato il sangue in quella croce per noi, lui ha salvato i nostri peccati, però dobbiamo rispettare a lui, dobbiamo temere a lui. Tutto il cielo brama quando sente il nome del Signore. In Matteo capitolo 10 versetto 28: e non temete coloro che uccidono il corpo ma non possono uccidere l'anima, temete piuttosto
colui che può far perire l'anima e il corpo nella genna. Lui è l'unico che può fare questo. Vi ricordate che dopo il giudizio l'anima e il corpo periranno nella gemma. Solamente Gesù che questo potere può fare. Solo Lui può fare queste cose. In Apocalipse, capitolo 20, versetto 11, l'Hades sembra un posto tranquillo se comparado all'inferno, perché nell'Hades c'è solamente l'anima, abbiamo già parlato di questi. Ma noi andiamo sul libro di Apocalipse, capitolo 20, versetto 11, vediamo come si dice là, che cosa sta dicendo. Apocalipse 20, 11. Poi vidi un grande trono bianco, e colui che vi sedeva sopra. La terra e il cielo fuggirono dalla sua presenza. Il cielo, la terra vanno a scappare dalla presenza di Dio. E non ci fu più posto per loro. Tutta la creazione vanno a scappare, vanno a fuggire dalla presenza, da gloria di Dio. E non ci avrà posto per loro. E vidi i morti, grandi e piccoli. Quando dice grandi e piccoli non si riferiscono ai bambini, ma si riferiscono ai poveri e ai molto ricchi, quelle persone che hanno avuto tanta personalità nella nostra società, un artista, un cantante, un leader governamentale e un povero cittadino, magari un barbone, no? Lì sarà i grandi e i piccoli, in piedi davanti al trono, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti e fu aperto anche un altro libro che è il libro della vita. E i morti furono giudicati della cosa scritta nei libri, e i morti furono giudicati dalla cosa scritta nei libri. Magari non dice, ma io non mi ricordo che io ho fatto queste cose un giorno. E Dio va a dire, vedi, c'è qua scritto a data, a ora e quello che tu hai fatto. E ti ricorderà benissimo, nei libri, secondo le loro opere. Il mare restituì i morti che erano in esso. La morte, e qua troviamo la parolina l'Hades, e l'Hades restituirono i loro morti. Il mare, magari persone che sono morte da secoli lì sotto l'acqua, che il corpo non esiste più. Il mare getterà, restituirà a Dio tutti quelli che sono morti lì. Ed essi furono giudicati, ciascuno secondo le sue opere, ciascuno secondo le sue opere. Guarda che profondo. Poi la morte e l'Hades furono gettati nello stagno di fuoco. Poi, dopo, Dio va a finire con la morte nel giorno del giudizio del trono bianco. Questa è la seconda morte. C'è lo stagno di fuoco, e se qualcuno non fu trovato scritto nel libro della vita, fu gettato nello stagno del fuoco. Se tuo nome non c'è scritto lì, sarai gettato nel lago dei stagni di fuoco. Dio non può mettere in cielo un essere umano pieno di peccato, una persona che mai ha voluto accettare a Gesù Cristo come suo Signore. Dio non può semplicemente prendere quella persona e mettere in cielo. Ha solamente un modo di farlo, e se questa persona si lavare nel sangue di Gesù e si giustificare, solamente così lei potrà entrare nel regno di Dio. Non c'è nessun'altra via. Gesù Cristo stesso ha detto, io sono l'unica via, la verità. Nessuno vai al Padre se non per me, per il mio sangue. Lui ha morto per te. Può esistere uno che dica, puoi pure esistere, io amo Gesù, ma credo pure nel mio santo, nelle cose mie. E così tu non stai essendo fedele a Gesù, perché Dio dice, Lui è l'unico cammino, l'unica via. Non c'è un'altra situazione, io non posso chiedere a nessun altro una cosa che solamente Gesù può dare a me. Nessuno, e io non voglio dire niente di più grande di questo, ma nessun essere umano che ha vissuto in questo pianeta puoi andare davanti al proprio Dio, Dio,
ma non portare quello inferno, quello sempre ha chiesto a me per intercedere davanti a te. L'unico che può intercedere davanti a Dio è il proprio Gesù Cristo, e quello che Lui dice, Dio lo farà. Se Gesù Cristo dice quello non lo conosco, Dio getterà lui nell'inferno. Se Gesù Cristo dice quello lo conosco, ho avuto sede, mi ha fatto bere, mi ha avuto fame, mi ha fatto mangiare, ho fatto freddo e lui mi ha fatto caldo, e insomma questo è stato sempre sentendo a me, obbedendo a me, questo lo conosco. Ricordate della parabola delle 10 vergini? Un giorno la studieremo. Sono queste le cose che Dio farà. In quel giorno avrà tanta gente disperata, che vuoi scomparire, magari un tuo parente che le dirà, perché la Bibbia dice che nel giorno del giudizio del trono bianco tutti quanti saranno lì davanti a lui, tutti, i buoni e i cattivi. E magari uno che ha accettato Gesù quella na terra sarà lì in quel giorno, starà a vedere tutta quella gente e vedrà della gente proprio disperata. Magari vedrai un parente tuo, sarà lì preoccupato. Magari quello è venuto da Hades, che già stava lì soffrendo di tanto tempo e già sai che non c'è niente da fare. Magari è uno che c'è il segno della bestia, che noi abbiamo fatto un studio nei nostri altri video, dell'anticristo, no? Quelli saranno disperati, cari miei. Quelli saranno lì proprio, sapranno che vanno a finire veramente. E magari guarderanno a te e diranno: ma tu non sei preoccupato, non c'hai paura, non sei disperato, mamma mia, che finirà? Noi non ci possiamo fare niente, siamo finiti, non abbiamo dove andare, dove scappare. E tu li guarderai e dici: no, io sono a posto, perché sto aspettando vedere la faccia del mio Dio, quello che ho vissuto e servito per tutta la mia vita, quello che io ho amato di tutto il mio cuore. Vedi la differenza? Vedi la differenza? Dio veramente non vuole che nessuno muoia. In Apocalipse, capitolo 22, versetto 12 e 17. Ecco, sto per venire con il mio, e con me avrò la ricompensa da dare a ciascuno secondo le sue opere. Io sono l'Alfa e l'Omega, il primo e l'ultimo, il principio e la fine. Beati quelli che lavano le loro vesti per aver diritto all'albero della vita e per entrare per le porte della città. Fuori i cani, gli stregoni, i fornicatori, gli omicidi, gli idolatri. Pensate bene nel discorso della idolatria. Tutti noi sappiamo benissimo che cosa è idolatria. E se tu non sai che cosa è idolatria, vai sulla Bibbia e vedi là, e là spiega benissimo che cosa è essere idolatri. E chiunque ama e pratica la menzogna. Io, Gesù, ho mandato il mio agnello per attestarvi queste cose in senso. Alle chiese io sono la radice e la discendenza di Davide, la lucente stella del mattino. Lo spirito e la sposa dicono: vieni. E chi ode dica: vieni. Chi ha sete venga. Chi vuole prenda, io dono dell'acqua della vita. Gesù è l'unica via, l'unico Salvatore, non esiste nessun altro. Dobbiamo pregare solamente a Lui la nostra salvezza. Per questo, se tu vuoi partecipare al regno di Dio, avere il tuo nome scritto nel libro della vita, per la fede, riposa le tue mani sul tuo cuore in questo momento. Prega la tua testa e ripeti con me. Io qua ho fatto una lettura delle parole del pastore John Ribby, e qua faccio un piccolo parentesi, caro mio. Stiamo vivendo giorni in cui guardiamo proprio davanti a noi segni terribili, segni veramente, cose molto forti. E se uno pensa poco a poco, è sotto i nostri occhi. Se tu vai no libro di Matteo, capitolo 24, quando gli apostoli hanno chiesto a Gesù: quando sarà il segno dei finali dei tempi? Quando sarà il tuo ritorno? E Gesù ha cominciato a parlare di guerre, rumori di guerre, terremoti in varie parti, estranho segno nel cielo, no sole, nella luna, e cose tanto strane cominceranno a succedere. E possiamo stare qua tutta la giornata só a parlare delle cose do genere. Però, caro mio, io penso che dobbiamo prendere questo momento
e parlare di Gesù. Gesù è la persona più dolce che esiste e che mai è esistito. Lui, quando è venuto nel mondo, nella terra, ha vissuto qua per 33 anni e per più di 2 anni, 3 anni, 3 anni e mezzo ha fatto il loro ministero. Lui ha imparato, lui ha parlato do Vangelo, ha parlato del regno di Dio, lui ha guarito, lui ha scacciato dei demoni, lui ha fatto tante cose. E lui era amato, dice la parola di Dio, che tanta gente lo seguiva. E questo Gesù ancora è lui che lui è vero, lui esiste ancora. E se tu pensa con me, magari questo messaggio dell'inferno, dal paradiso, se ti ha toccato poco che sia, e se tu magari ti metti a pensare, e magari nel più profondo del tuo cuore tu dici, forse veramente ha ragione, io ti chiedo, caro mio, prendi la tua mano, metti nel tuo cuore, chiudi i tuoi occhi lì dove sei tu, chiudi i tuoi occhi e dici, Signore Gesù, io quello che conosco di te è così poco, però io lo so che tu un giorno è veramente morto in quella croce e hai fatto cadere fino all'ultima goccia del tuo sangue. Oh Signore Gesù, perdonami, impara a me come devo comportarmi, impara a me e scrivisi ancora il mio nome nel libro della vita. Non lo togli, Signore Gesù. Veramente la parola di Dio ha detto che il nostro nome è stato scritto da inizio, da fondazione di tutte le cose. Però dice che Dio puoi prendere una penna e lo puoi fare così, con il tuo nome. Poi togli il tuo nome dal libro della vita. Dobbiamo chiedere a Lui per non togliere il nostro nome, per fare a sostenere a noi ogni giorno della nostra vita. È una preghiera che dobbiamo fare, cari miei. Dio mio, Padre mio, ho sentito la tua parola, lo so che è verità, tu non c'è piacere nella nostra morte, ma se ti piace che viviamo, sono qui e dico che credo che Gesù è il mio unico Signore e Salvatore. Conferma mio nome nel libro dell'anello, perdonami e mettimi in tuo Santo Spirito. Metti in me il tuo Santo Spirito, livrami di tutto il male, dammi potenza in questa camminata con te e preservami nel nome santo di Gesù. Amen. Questo è un messaggio. Aspetto che sia stato un messaggio che puoi edificare in più la tua vita. E aspetto pure che tu abbia la volontà di continuare a accompagnare i nostri messaggi. Che Dio vi benedica veramente. Amen.